E la morte non avrà più dominio Più non potranno i gabbiani burlare ai loro re Le onde rompersi urlanti sulle rive del mare Dove un fiore spuntò Non potranno fiore mai più svidare i corpi della piozza Ma mette in pace i morti stecchiti Le teste di quei sali martelleranno dalle margherite Irromperanno al sole finché il sole precipiterà E la morte non avrà più dominio Noi italiani immigrati siamo una razza inferiore Questi sentimenti dal 1928 al 1938 Erano di molto calati e appiattiti Ora risorgono e rigerminano nelle case Nelle osterie soprattutto, nelle chiese particolarmente Il signor datore di lavoro per fare economia di ore pagate a me Ha riunito privatisti di liceo, di tecnico, di scuola inferiore e superiore Devono tutti studiare le bestie Una trentina di ragazzi della Calvi Ben armati sì ma tutti troppo giovani Inesperti, soli Ma se bisogna uccidere Occorre, occorre e basta Certo bisogna pensarci non una ma dieci volte Pensarci a freddo ma se occorre bisogna farlo Se deve finire È ora Donne con le gerle e i bambini Camminano nel silenzio del terrore con i fucili puntati alle costole La solita storia delle guerre, il solito schifoso e il gatto E così sparare non si può più Solo buttarsi in boscaglia Defilare con i nostri feriti È primavera Questa fiacca nel sangue è primavera Scrollati via la fiacca Si muoveranno Ci muoveranno E non stare lì a guardare le nuvole in alto Guarda la terra qui dove è tempo di uccidere La guerra è finita Ripeto La guerra è finita La guerra è finita